saranno come pilastri di giustizia per mostrare la sua gloria al mondo. Posizionati al di sopra. Ricostruiranno le antiche rovine. Rialzeranno i luoghi desolati del passato. Restaureranno le città devastate. I luoghi abbandonati da generazioni. Le nazioni per eredità. Le estremità della terra in possesso. Empower 2026. Potenziati per agire con autorità spirituale. Buongiorno. Chi ha fatto la veglia ieri? Solo i brasiliani. Gli italiani non sapevano che aveva una veglia ieri? Mamma mia, vi racconto. Sai che noi brasiliani abbiamo un cuore così grande, no? E amiamo l'Italia di una forma pazzesca. La nazionale non è andato nel mondiale, ma noi portiamo un allenatore italiano, no? Che sta allenando la nostra nazionale. Ieri abbiamo avuto una partita alle mezzanotte, dalle mezzanotte alle 2, dalle 2 alle 3 eravamo lì ancora con quella partita perché non è andata bene. Conosco bene i brasiliani che erano lì a discutere perché Carleto ha fatto quello, perché Carleto ha messo quell'altro, e questo mondiale sarà così. Tutte le partite saranno in questi orari un po' fuori la normalità. E sai che io stavo pensando quello che Pastor Andrea ha cominciato a dire? Noi riusciamo a stare fino alle 3 sveglio, scusa. Quelli che è qua per la prima volta, oggi voglio dire che sentiranno qualche parola con accento diverso, sentiranno qualche parola che tipo non conoscete. Noi criamo, quando non sappiamo parlare bene, noi criamo una parola, ma Gesù è il nostra guida. Io credo che il messaggio arriverà dalla stessa forma. Ritorno dicendo che eravamo sveglio fino alle 3, senza fatica. Abbiamo fatto grigliate, abbiamo riunito diversi amici per guardare una parola, una partita. E facciamo fatica a volte per fare una veglia qua fino alla mezzanotte. È difficile. Le nostre priorità a volte sono un po' scambiate. Era una domanda che facevo a io ieri. La mia suocera lì fino alle 2. La mia moglie alle 8 già è andata. Ma lo sai, Chiesa, che questo tipo di domanda ti confronta? Perché a volte veniamo qua in chiesa per fare una veglia alle 11, 11 e mezza, già siamo lì, giù, volendo andare a casa. Sì. E per altre cose a volte siamo svegli. Sto parlando di me? Sveglio, per favore. Fino a tardi. È una cosa che... O forse ho preso il calcio come esempio perché è stato ieri. Ma a volte una festa. A volte altre cose che non c'entra con la presenza di Dio, che è quello che è più importante. Quindi noi dobbiamo fare questi tipo di domande a noi. Perché per una cosa siamo sempre pronti e per un'altra a volte facciamo un po' di fatica. I bambini possono andare, Dio benedica questo tempo
Dio benedica anche la maestrina che sarà lì. Io credo che sarà un tempo molto, molto bello. Lo sai che questa settimana stavo parlando con la mia suocera e parliamo su tanti argomenti e uno degli argomenti che è venuto fuori in una conversazione che stavamo parlando è sulla Bibbia, perché c'è alcune persone nel mondo che dicono che la Bibbia è un libro superato, che è un libro già che deve essere tipo attualizzato. E io non credo così. Io veramente non credo così. Perché in questo libro abbiamo la fonte della nostra vita. Abbiamo le soluzioni per tutti i nostri problemi. Abbiamo le risposte per praticamente tutto quello che ci sfida. Tutto quello che ti porta a domandare. Incontriamo risposte in questo libro. E io amo meditare su queste parole. Io amo leggere e passare la mia giornata parlando con lo Spirito Santo, chiedendo a Lui, ma cosa vuole dire con quello che ho letto? Cosa serve oggi per la mia vita? Come posso cambiare il mio carattere per essere più simile a Gesù? E troviamo tante cose nella Bibbia che si applicano perfettamente ad oggi, ai nostri giorni, a questo tempo. Quindi non è un libro che dovrebbe essere attualizzato. E oggi io voglio parlare su una famiglia normale, una famiglia dove c'era un papà, c'era una mamma e c'era 2 fratelli. Una famiglia che potrebbe essere la mia famiglia oggi. Potrebbe essere la famiglia di Roby. Potrebbe essere la famiglia di Tiago e i suoi 2 figli che verranno. Ecco. Di Gabriel. Di Steve. No, Steve. 3 basta. Di Franci. Perché è una storia di una famiglia normale. E quindi voglio invitarvi a aprire la Bibbia, perché oggi cammineremo su questa storia, andiamo un po' avanti, torneremo un po' indietro. E mentre leggevo questa storia, ho beccato alcuni versetti e è quello che noi lavoreremo oggi, o faremo una riflessione. Genesi capitolo 25. Comincia questa storia e finisce al capitolo 33, più o meno. I protagonisti di questa storia quindi sono Isacco, il padre, Rebecca, la madre, e i suoi 2 fratelli, o meglio, i 2 fratelli gemelli, Giacobbe e Esaù. Chi conosce questa storia? Ecco,
metà conosce, metà non si ricorda, metà non fa idea di quello che sto parlando. Alleluia. Ecco. Questa storia ci racconta a storia di questo uomo Isacco, che veniva già di una discendenza con promesse di Dio sulla sua vita. Una promessa che lui sarebbe diventato il padre di una grande nazione. Lui sarebbe il padre di una grande nazione. Questa era la promessa di Dio per la sua vita. Però la sua moglie era sterile. E qua abbiamo già una sfida per questo padre. Come mai io sarò un padre di una grande nazione se la mia moglie non può avere un figlio? Di cosa Dio sta parlando? Come crederò in una promessa di essere padre di questa grande nazione se la moglie che Dio ha scelto per me non può darmi un figlio? Intervenzione di Dio. Intervento. È tradotto sbagliato. Intervento di Dio. Niente può accadere nella nostra vita dei miracoli se non c'è l'intervento di Dio. Quindi se tu hai una promessa del Signore per la tua vita, se tu hai in alcun momento della tua vita ricevuto una promessa, una parola, e quella parola tu hai la certezza che è venuta da Dio, si compierà. Indipendente di quello che tu vedi, indipendente di quello che ti circonda. Soltanto tu, che hai ricevuto la parola, può bloccarla, se tu non credi. Se tu non vai ad incontro a questa parola. Se no, succederà. Ad esempio, Leandro vuole avere 6 figli. Certo? 6 o 7? Ecco, sto scherzando. E quindi l'intervento di Dio sempre farà parte della nostra storia. Sempre farà parte della nostra storia. Perché soltanto Lui può cambiare come è cambiato la mia storia. Soltanto Lui può cambiare la storia della mia famiglia. Se oggi tu guarda la tua famiglia e tu vedi che è un po' così, non anda come tu vuole o come tu pensa che dovrebbe andare. E se c'è una promessa per la tua casa, per la tua famiglia, avrà questo intervento di Dio. Só non avrà se tu non credi. Se tu mola. Se tu vai da un'altra parte. Se no, nel tempo di Gesù, nel suo tempo, non nel nostro, questo intervento, questo miracolo, questo cambiamento succederà. E andando avanti nella storia, Dio ha fatto questo intervento nella vita di Isacco e della sua moglie, e lei quindi diventa incinta. Di gemelle, Jacó e Esaù. Giacobbe, ecco. E anche sulla vita loro, nel grembo della sua mamma, già aveva una promessa. Perché Dio fa così. Lui non aspetta
che diventiamo esperti, Lui non aspetta che diventiamo grandi, Dio non aspetta che diventiamo non si sa che cosa. Lui versa le promesse. E leggiamo nel versetto 25, 22 e 23 che dice: i bambini si urtavano nel suo grembo ed ella disse: se così è, perché vivo? E andò a consultare il Signore. Il Signore le disse: 2 nazioni sono nel tuo grembo, e 2 popoli separati usciranno dal tuo seno. Uno dei 2 popoli sarà più forte dell'altro, e il maggiore servirà il minore. Qua Gesù fa una promessa a Rebecca, la sua mamma di questi gemelli. E mi ha tolto la mia... Quindi stavo dicendo, quando abbiamo una promessa nella nostra vita, noi dobbiamo correre verso questa promessa. Succederanno diverse cose mentre Dio ti dà una promessa e il suo compimento. Perché dobbiamo allenarsi, dobbiamo essere preparati, dobbiamo essere pronti per ricevere questa promessa. A volte passeranno anni e noi dimentichiamo, ma Dio no. Arriverà un punto che questa promessa virà al suo compimento. E gli anni passano, come ho detto, io andrò su questa storia. Gli anni passano e questi 2 gemelli crescono. Esaù, il cui nome significa peloso, diventa un gran cacciatore. Giacobbe, il cui nome significa colui che afferra il calcagno, perché quando lui è nato afferrato al calcagno del suo fratello, Esaù. Il suo nome significa questo, colui che afferra il calcagno, o soppiantatore, che vuol dire fare passare per un'altra persona, più o meno così. Rimane invece nelle tende, ossia 2 figli che escono dello stesso grembo sono così diversi. Uno cacciatore, io immagino che la sua vita era come si dice foresta? Foresta? Come si dice foresta? Foresta, tranquillo. Nella foresta, nel bosco, fuori. Invece Giacobbe era quello che preferiva rimanere lì nell'aria condizionata, sulle tende, mangiando le cose che la mamma faceva. Era mimo, come a volte si chiama mimo. E questa è una verità, perché quello che sono papà sanno che 2 figli, stesso papà, stessa mamma, sono usciti dallo stesso grembo, ma sono completamente diversi. Completamente diversi. Uno è più agitato, uno è più calmo, uno è più spontaneo, riesce a fare amicizia, un altro è un po' più chiuso in se stessi. E questo è normale. Però nel versetto 25 accade qualcosa di molto interessante nella vita di Esaù. 25, nel capitolo 25, versetto 29-34 dice così: mentre Giacobbe faceva cuocere una minestra, Esaù,
sopraggiunse dai campi tutto stanco. Esaù disse a Giacobbe: dammi per favore da mangiare un po' di questa minestra rossa, perché sono stanco. Perciò fu chiamato Edom. Giacobbe gli rispose: vendimi prima la tua primogenitura. Facciamo attenzione, ragazzi. Vendimi prima la tua primogenitura. Esaù disse: ecco, io sto per morire. A che mi serve la primogenitura? Giacobbe disse: prima giuramelo. Esaù glielo giurò e vendette la sua primogenitura a Giacobbe. Allora Giacobbe diede a Esaù del pane e della minestra di lenticchie. Ele mangiò e beve. Poi si alzò e se ne andò. Fu in questo modo che Esaù desprezò la primogenitura. E qua è una cosa molto interessante perché Esaù scambia una cosa che era eterna per una cosa momentanea. Perché stava passando per un momento di difficoltà, possiamo dire. Lui esce dalla foresta, non si sa quanti giorni era lì a cacciare. Non ha cacciato niente perché sennò aveva cosa da cuocere lui. E quando vede una soluzione per il suo problema, lui scambia una cosa che era eterna per una cosa che è momentanea, della sua carne. E qua voglio fare una prima domanda. No, prima di questo. Perché è successo questo? Perché Esaù è scambiato? La parola non dice esattamente perché, ma posso elencare alcune possibilità. Distrazioni. Lui era distratto. La frenesia della vita quotidiana. Siamo immersi in una corsa e non ci rendiamo conto di quello che succede al nostro intorno. Non riusciamo a vedere quello che ci circonda. Dare più importanza ai propri desideri che alle promesse di Dio. E questo è serissimo. Allora voglio farti una domanda. Se fate una rapida riflessione sulla tua vita, trovate qualcosa di eterno che state scambiando per qualcosa di momentaneo? Che cosa tu stai cambiando che sarebbe eterno per una difficoltà che poi sta succedendo nella tua vita? Per cosa tu stai cambiando questa priorità che è Gesù Cristo nella tua vita? Parliamo di cosa semplice, ragazzi. Forse tu stai cambiando la presenza di Dio per il tuo lavoro. Forse tu stai cambiando la presenza di Dio per la Netflix, per i social media, per amicizia. Tante cose, per preoccupazioni, paura. Ci sono diverse cose che tu puoi stare scambiando. Una cosa che è eterna, che Dio già ti ha promesso, ma che tu non riesci a aspettare, tu cominci a fare con le tue forze. Ad esempio, se tu hai una promessa nella tua area finanziaria e tu non riesci a vedere
che Dio sta lavorando per questo. E tu comincia a lavorare di più, a lavorare di più, a lavorare di più. Io non sto dicendo che a volte è una necessità. A volte il lavoro che tu fai, veramente tu devi lavorare più ore. Non è su questo che sto parlando. È quando tu hai la possibilità di dire di no e tu dici invece di sì, perché vuole riempire la tua tasca. E non è quello che Dio sta ti chiedendo. Invece Dio sta ti chiedendo di riempire il tuo cuore, il tuo spirito. E tu distratto non riesci a capire questo. È questo tipo di distrazioni. A volte hai un fratello che tu sai che bisogna di una parola, di una visita, di un abbraccio, di un qualcosa così. Ma la tua preferenza è uscire e andare a un centro commerciale, a fare una passeggiata in un lago con gli amici. Ribadisco, questo è bello. Quello che Pastor ha detto oggi. Riposare fa parte. Se Dio che è onnipotente, onnipresente, il più forte di tutto, ha riposato, figurati noi. Ma c'è di priorità nella nostra vita che noi dobbiamo fare. Noi dobbiamo rifiutare se noi vogliamo essere veramente cristiani. Cristiani veri. A volte noi dobbiamo rifiutare quello che è bene per la mia carne, per fare una cosa che Gesù sta chiedendo. Io lo so che c'è diverse persone che fanno questo, che pagano un prezzo per questo. Alleluia, gloria a Dio. Ma non è per alcuni, è per tutti noi. È per questo che attenzione, essere attenti a quello che lo Spirito Santo sta ti dicendo è importante. Perché lui mi parla una cosa a me, parla un'altra cosa a Leandro, parla un'altra cosa a Fabio e così via, perché lui è personale. È personale. E Esaù non si ferma lì. Lui ha fatto molte altre cose che disobbedirono a Dio e rattristarono i suoi genitori. Ad esempio, nel capitolo 26, verso 34-35 dice: Ora Esaù, all'età di 40 anni, prese in moglie Giudit, figlia di Beri Litita, e Basmat, figlia di Elon Itita. Essi furono causa di profonda amarezza per Isacco e per Rebecca. Ossia, lui ha fatto diverse cose. Lui ha fatto diverse cose che hanno rattristato tanto il cuore di Dio quanto il cuore dei suoi. Eppure era figlio di credenti. Noi stiamo parlando di una persona che non conosce la parola. Noi non stiamo parlando di una persona che non è nato per Gesù. Noi non stiamo parlando di una persona che mai ha avuto un contatto con la Bibbia. Noi stiamo parlando di un ragazzo che è nato in una famiglia cristiana. È nato e cresciuto in una casa onde c'era la presenza di Dio. Ma questo non garante, non lo so se è questa parola, non dà la garanzia di non sbagliare. Perché arriverà una certa età che noi prenderemo la nostra
decisioni. Indipendente di quello che i nostri cari papà e mamma ci ha insegnato. C'era una promessa sulla sua vita. E l'unico che poteva cambiare questa storia era Lui. Perché Dio non cambia. Quello che Lui ha promesso per te, quello che Lui ha promesso per me, rimarrà per sempre. Una volta che Lui ti dà una promessa, è per sempre. E non importa se tu hai sbagliato molto, se tu hai sbagliato poco, se tu sei nato in una famiglia cristiana o meno. Se tu vuoi questa promessa, corri verso a questa promessa. Conosci il tuo Dio. Conosci chi è Gesù. Conosci chi è lo Spirito Santo. Gesù non è un Dio statico, non è un Dio che si ferma. Lui è vivo. Lo Spirito Santo è sempre a nostro fianco, è sempre lì a parlare. Noi che non riusciamo ad ascoltare, perché siamo distratti, perché siamo egoisti, perché il nostro cuore a volte si indurisce, per le situazioni che ha accaduto nella nostra vita, perché anche ognuno di noi qua abbiamo le nostre storie, buona, male, malissime. A volte nemmeno è colpa nostra. Ma quando siamo adulti, quando il nostro lobulo centrale, lobulo prefrontale cortex prefrontale è pronto, che le donne mi sa che è 25 anni, 24, 23, 24, uomini 45, 50. Quando il nostro cortex frontale già è pronto, la decisione è nostra. Non è della nostra moglie, non è del nostro papà, non è del nostro fratello, è nostra. È nostra. Esaù ha avuto questo. Ha avuto pentimento. Dopo vedremo questo. Arriviamo a Jacob. Ragazzo delle tende. Tranquillo, sereno, calmo, una buona persona, astuto, ingannò suo fratello e anche il suo padre, sotto la influenza della sua madre. Un'altra domanda: state influenzando o siete influenzati? Non so perché metto queste parole difficili. Questa è una domanda che sempre facciamo alle nostre figlie. Tu stai influenzando o sendo influenzati dove tu sei? Tu non sei nata per essere influenzati per il mondo. Tu non sei nata, o voi non siete nati per essere influenzati nelle scuole, nelle università, per i tuoi amici. Anzi,
tu deve essere influente. Dove sei? Perché tu conosci la verità. Tu conosci chi è Dio. Sai, Chiesa, a volte noi non diamo la vera importanza per quello che è morto nella croce. Per me, per te, per la tua storia. Se tu sei oggi qua, in questa chiesa, ascoltando dell'Evangelo, è perché qualcuno ha pagato un prezzo per la tua vita. Prima Gesù, per tutti noi. Dopo una persona che ha pregato per te. Una persona che ha creduto che Gesù poteva fare la differenza nella tua vita. E oggi siamo qua. E noi possiamo fare la differenza nella vita delle altre persone. Noi possiamo parlare di Gesù agli altri. Se questa persona accetterà, lì è lo Spirito Santo che farà. Ma noi dobbiamo parlare. Prenderò un'altra testimonianza di Leandro questa settimana. Lui è stato una bomba, Lui stava mi raccontando che ha parlato di Gesù a una signora. Erano lì a chiacchierare. Dove era, Leandro, che non mi ricordo? A Pozzodada. Trezzodada. E lui ha cominciato a parlare di Gesù a questa signora. Ha parlato un po' della sua testimonianza e noi non sappiamo come andrà le cose. Ma lei è stata esposta a un Vangelo che può cambiare la vita. E lì è lo Spirito Santo che farà la differenza. Lo so che altri ragazzi hanno parlato di Gesù, altre persone, e è questo, è esattamente questo. Un'altra domanda che faccio: cosa stai ascoltando? Cosa entri nella tua orecchia, udito? Questa è una cosa che mia moglie sempre parla a casa nostra. Cosa tu stai ascoltando? Cosa tu stai portando dentro del tuo cuore? E sai, ragazzi, che noi vediamo che cosa tu stai ascoltando, perché la tua bocca parla di quello che il tuo cuore è pieno, dice la parola. Então, a volte, parlando com qualcuno, esce cose che io lo so. Stai ascoltando pouco di Dio e molto del mondo. Si vede nell'atteggiamento, nel comportamento, nelle decisioni. Si vede. Perché quando tu ascolta, quando tu conosci, è impossibile che non ti trasforma. È impossibile. E noi dobbiamo fare attenzione a quelli che ti influenzano. Perché una decisione che tu fai, o per una influenza brutta, o una decisione che tu prendi per una cosa che tu vuoi, puoi farti nemici, come ha fatto il suo fratello. Una decisione che io prendo senza che Dio mi guidi,
quasi sempre, se non sempre, ti porterà a un posto di difficoltà. Sia una decisione propria della tua vita personale, sia una decisione più quotidiana, ti porterà nemici o creerà nemici. Ma proprio come Esaù, anche per Giacobbe Dio aveva grandi piani, aveva un gran proposito per la sua vita. Ricordiamoci della promessa. Là di che parla a Genesi 25-22 che già leggiamo prima. 2 nazioni sono nel tuo grembo e 2 popoli separati usciranno del tuo seno. Uno dei 2 popoli sarà più forte dell'altro e il minore, Giacobbe, servirà al maggiore, Esaù, servirà il minore. E quella decisione, quella má decisione o quello sbaglio che Giacobbe ha fatto ha portato lontano dalla sua casa, ha portato lontano dalla sua famiglia, ha portato lui a una terra sconosciuta. E lì diverse cose succedono nella vita di Giacobbe. Io vado un po' di corsa, che ci sono 11:30, mamma mia. In questo viaggio Giacobbe ha un sogno, ha avuto un sogno, un bellissimo sogno, per questo che vi invito di leggere tutta questa storia. Un sogno fantastico. E lì la misericordia di Dio lo raggiunge. Lui prende coscienza della sua situazione, di tutto quello che lui aveva fatto. Si pente e prende una decisione importante. Un'altra cosa che deve fare parte della vita di un cristiano, il pentimento. Il pentimento non è un sentimento. Il pentimento non è un sentimento, è una decisione. Io decido. A volte non ho questa voglia. E lui prende una decisione importante: fare del Dio dei suoi padri il proprio Dio. Lui decide adesso di seguire per tutta la sua vita il Dio dei suoi papà, il Dio dei suoi nonni, lo stesso Dio che ha dato la promessa alla sua generazione. E lì anche succedono tante cose nella vita di Giacobbe. Lui va a casa del suo zio Labano, si innamora della sua figlia Rebecca. Attenzione, c'era Lia nella fila prima. E la Bibbia descreve Lia, posso dire che come una ragazza simpatica. Rebecca era bella, Lia era simpatica. E questo mi dice che non era molto bella questa ragazza. Però era lì, in fila, non c'era come saltare, no? E il suo zio Labano, ecco, lo fa lavorare 7 anni per Rebecca, però dà a lui come in matrimonio Lia. Dopo lui lavora più 7 anni, è un amore veramente profondo. Ha lavorato 14 anni per la sua moglie. E oggi ascoltiamo a volte che non riescono a lavorare un mese, i giovani non riescono a digiunare una settimana,
a volte un matrimonio passa per una difficoltà, non riescono a lottare per quel matrimonio per un anno. Non riescono a lottare per una promessa che Dio ha dato, quello che Dio unisce. Uomo non separa. E questa è la promessa su un matrimonio. E oggi i divorzi, ragazzi, è così facile scambiare una donna, scambiare un uomo. Ah, perché lui è molto diverso di me. Io sono molto più 2 volte diverso che la mia moglie. Lei è diversa perché lei c'ha una storia, io ce l'ho. Aveva. Lui aveva una storia, io ho avuto la mia storia. Dopo cominciamo a scrivere la nostra. Abbiamo litigati diverse volte. Lei mi ha picchiato diverse volte. Scherzo. Ma noi abbiamo avuto o abbiamo preso una decisione. Divórcio è una parola che non entra nelle nostre discussioni. Perché sappiamo che passeremo la nostra vecchiaia insieme, in una bella spiaggia, o in una bella montagna, o qua a Bergamo, non si sa. Ma insieme. Io sempre dico che il primo 100 anni io lavoro, dopo io goderò della mia vita. Ragazzi italiani vivono a 110, 115. No, Simo? Ecco. Il matrimonio è una cosa bellissima. Bellissima. Sempre dico a Pastor Andrea, se lei va com o Signore, io non mi sposo mai. Aspetterò lì, quando vado lì con lei, sposeremo di là. Non è vero. Ma questo uomo ha lavorato 14 anni per questa moglie. E è questo un po' che noi dobbiamo riscattare per i nostri matrimoni, per le nostre famiglie. Perché oggi le cose sono così superficiali, che si casano, si separano, si casano, si sposano. Si sposano con una facilità. È brutto questo. E lì Giacobbe è diventato ricco, forma una famiglia, una gran famiglia in verità. Ma io credo, leggendo tutta questa storia, io credo che il Signore a volte metteva quella vocina nel suo cuore. Il suo fratello. La parola non dice questo. Io sto dicendo. Che lo Spirito Santo metteva questa voce, il suo fratello. Deve fare pace con il suo fratello. Ogni tanto io credo nelle sue preghiere, nei suoi momenti da soli con il Signore puntava questo. Perché il Signore non lascia nulla nascosto. Anzi, la parola ci insegna che noi siamo nudi davanti al Signore. Niente si nasconde del Signore.
Tu puoi nascondere della tua moglie, dei tuoi figli, del tuo papà, del tuo pastore, della tua pastora, ma dello Spirito Santo mai. Lui conosce, lui scruta il tuo cuore nel più profondo. E se c'è qualcosa che lui vuole portare alla luce per guarirci, per trasformare il tuo carattere, lui sarà lì a puntare questa cosa. Lui ti porta sempre quel ricordo. Io credo che lui faceva questo con Giacobbe. E anche la situazione con il suo suocero anche già stava diventando un po' complicata, perché lui è diventato ricco, molto poderoso, più che il suo suocero. E lui ha deciso quindi di tornare alla sua terra. Tornare alla terra dove lui è scappato. In questo ritorno lui ha avuto un incontro con Dio, il secondo incontro. Genesi 32, 24, 31 dice così. Giacobbe rimase solo e un uomo lottò con lui fino all'apparire dell'alba. Quando quest'uomo vide che non poteva vincerlo, gli toccò la giuntura dell'anca, e la giuntura dell'anca di Giacobbe fu slogata. Mentre quello lottava con lui, e l'uomo disse: lasciami andare, perché spunta l'alba. E Giacobbe: non ti lascerò andare prima che tu mi abbia benedetto. L'altro gli disse: qual è il tuo nome? Ele rispose: Giacobbe. Quello disse: il tuo nome non sarà più Giacobbe, ma Israele, perché tu hai lottato con Dio e con gli uomini e hai vinto. Giacobbe gli disse: ti prego, svelami il tuo nome. Quello rispose: perché chiedi il mio nome? E lo benedisse lì. Giacobbe chiamò quel luogo di Peniel, perché disse: ho visto Dio faccia a faccia e la mia vita è stata risparmiata. E qua è bellissimo perché quando abbiamo diversi incontri con Gesù, quando noi veramente incontriamo Gesù di un modo profondo, è impossibile non avere un cambiamento nella nostra vita. È impossibile non avere un cambiamento nella nostra forma di vivere. Molte cose hanno cambiato nella mia vita in questi 19 anni di conversione. Alcune cose più veloci, altre cose un po' più lenta con il passare degli anni, ma cambiano. Quando noi abbiamo questa intimità, quando noi abbiamo questi incontri con un desiderio nel nostro cuore, anche la nostra forma di camminare cambia. Le persone hanno questa percezione. E se prima eravamo conosciuti come persone ingannatrici, diventeremo persone corrette. Se prima eravamo conosciuti come bugiardi, quella persona che, non lo so, sembra che devono mentire ogni giorno, a volte mentire o bugie piccole, bugia bianca come si parlano, non esiste, bugia è bugia. E la parola ti insegna che il padre della bugia è il diavolo. È una porta che tu stai aprendo. Quindi bugia è bugia. E a volte siamo presi in quelle bugie piccole.
a dirgli che non sono a casa, dirgli che non posso perché ho non lo so che cosa e tante altre cose. Facciamo attenzione. Se eravamo così, diventeremo persone che dicono la verità indipendente dalle circostanze, perché a volte essere vero può ti portare in alcune situazioni, ma non importa. La verità è sempre la verità. Se prima eravamo conosciuti per le nostre incredulità, saremo conosciuti per una fede straordinaria. Perché Dio ci riempirà di una fede che nulla potrà cambiare quello che crediamo. Nessuna opinione, nessuna cosa diversa, perché la nostra fede è e sempre sarà in Gesù Cristo, che è stato morto per ognuno di noi. Il nostro modo di parlare, è facile parlare di una forma giusta qua dentro, è facile parlare di una forma giusta quando tu sei lì con i tuoi amici cristiani. Difficile è quando sei lì nel magazzino, dove ogni 10 parole, 11 sono parolacce. Difficile tu essere lì, una persona corretta, quando 90% non sono. Ma è lì che tu proverai. È lì che tu mostrerai a che Dio tu serve. Che indipendente di quello che ti circonda, tu non cambia. E vedrai che le cose cambieranno. Perché le persone quando arriveranno vicino a te diranno: con lui non si parla parolaccia. Chiediamo a lui perché lui non parla bugia. Parliamo con lui perché lui non manca per qualsiasi cosa o per qualcosa a lavoro. Persino la nostra vita cambia, e cambia di dentro a fuori. Non è un'apparenza, è dentro. Ovviamente che c'è tutta una strada, c'è tutto un tempo, ma quando abbiamo voglia di cambiare, le cose cambieranno. E arriviamo al nostro ultimo momento di questa meravigliosa storia. Cosa manca per finire, per concludere questa storia di questa famiglia? L'incontro tra i fratelli. L'incontro tra Esaù, che nel passato è stato ingannato per suo fratello e che voleva ammazzare lui per questo, e Giacobbe, che è scappato per quello che ha fatto e ha abitato in un paese lontano. E la storia ci racconta che entrambi sono diventati ricchi. Esaù che è rimasto lì nella sua terra e Giacobbe che è andato al suo zio. Però aveva questo incontro e troviamo nel capitolo 33. E nell'inizio del verso 1 dice così: Giacobbe alzò gli occhi e vide Esaù che si stava avvicinando. E qua abbiamo dei punti molto importanti, perché Giacobbe aveva paura del suo fratello. Ovvio, no? Lui era il ragazzo delle tende, dell'aria condizionata,
della macchina sportiva, dell'iPhone 16 Pro Max, del profumo Versace, del pantalone Prada? No. Anche? Ecco. Invece Esaù era quello che capello, barba lunga per fare, quello telefonino che só manda il messaggio. Andava di Panda, senza offendere, che è una bella macchina anche. È ovvio che lui aveva paura, ma la volontà che lui aveva nel suo cuore di avere questo, di fare questa pace con il suo fratello era più grande che la sua paura. E tante volte noi siamo lì, abbiamo qualcosa di fare pace con un fratello o di risolvere una situazione e la cosa che ti blocca è la paura. È la reazione che altra persona può avere contro di te. E noi non ci muoviamo. Rimaniamo lì per anni e anni logorando quella cosa dentro noi. Cosa Giacobbe ha fatto? Quando ha visto il suo fratello, che veniva da lontano, lui corre in direzione a lui. E non sapeva quale sarebbe la reazione del suo fratello. Lui non sapeva. Non lo so, lui poteva prendere una pistola, una freccia, parlare un monte di cose, sfogare tutto quello che era dentro del suo cuore, girare le spalle e andarsene. Ma la preoccupazione più grande di Giacobbe era fare pace con il suo fratello. E quando lui ha questa reazione, la parola dice che lui anda si inginocchia, alza, anda, si inginocchia, alza, anda e si inginocchia. Lui è reso al Signore perché ha fatto una preghiera potentissima prima, sottomettendo tutta quella situazione davanti al Signore. Quindi il Signore già aveva preparato quell'ambiente, già aveva preparato quell'incontro, già aveva preparato il loro cuore. E quando loro si avvicinano, cosa succede? Perdono, lacrime e abbraccio. E questo incontro per me è molto speciale, perché entrambi aspettavano per quel momento di pace. Entrambi hanno vissuto una vita lontano dopo di tutto quello che è successo, ma volevano fare pace per riuscire a seguire ognuno a sua strada. E questa è famiglia. Non c'è niente di anormale in questa famiglia. Noi con le nostre famiglie a volte litighiamo? Sì o no? Sì o no? Litighiamo con i nostri fratelli? Sì o no? Le mie figlie non litigano. È impressionante. Dalle mezzanotte alle 6 del mattino è una pace a casa nostra. Ovvio. C'è dei famiglie perfette? Non c'è.
ma esistono famiglie, che è questo progetto bellissimo di Dio per noi, che il mondo prova di cancellare. Il mondo prova di inventare forme diverse di famiglie. Ma il piano di Dio è solo uno. Un uomo, una donna, i figli. È questo. Lui non ci dice che sarà perfetto. Lui non ti dice che sarà facile. Lui non ti dice che non sarà stancante. Lui non ti dice che tu devi dire ogni volta che i suoi figli entrano nel bagno: la bolletta arriva. Fai veloce. Ogni giorno. Non possiamo andare per la quarta volta a mangiare fuori, figlia mia, questa settimana. Tu devi impegnarsi nella tua scuola. Tu devi diventare più brava che io, che la tua mamma. È questo il nostro scopo. A volte è stancante. E vieni tra poco il barbone per prenderli. Quello ragazzo che viene, ecco, capisci? Che vieni e prendi quelle ragazze che tu hai pregato tanto, che tu ama, che tu insegna. Aí viene quello bello, profumato. È un scherzo, ragazzi, puoi ridere. Grazie, aiutatemi. Io non lo so fare battute in italiano perché è un po' diverso del brasiliano, ma imparerò. Mi ho perso. Quindi lì Esaù conosce la famiglia di Giacobbe, conhece le sue mogli, figli e tutta la sua struttura, perché ha portato tutta la sua struttura insieme, i vesti, tutti quanti. E qua c'è un fatto che è molto interessante, noi dobbiamo imparare anche. Loro sono passati anni, ognuno vivendo la sua vita. Hanno formato le famiglie, hanno formato le sue ricchezze, tutti quanti. Aveva questa situazione di fare pace, di riconciliarsi. E qua a volte noi sbagliamo o noi ci caschiamo. Perché quando ho una situazione con una persona, forse tu no, ma io penso così, o pensavo, che dopo che io risolvo quella situazione, io devo diventare amici, devo frequentare la sua casa, devo andare con lui a mangiare, con lei, devo fare tutto insieme perché ho fatto questa pace. Invece no. Ho una situazione da risolvere, ho risolto quella situazione, gloria a Dio. Se tutto va bene, possiamo andare più vicino, se no ognuno segue la sua vita, come è successo in questa storia. Esaù invita Giacobbe a andare alla sua casa, non lo so, per vivere insieme, per fare festa, per fare tante altre cose. La risposta di Giacobbe è no. Lui è andato a un altro paese, ha seguito la sua vita in un altro paese. E la Bibbia ci racconta che loro sono trovati insieme più una volta, quando è morto il suo papà, il papà di loro. Dopo non ci racconta più,
che loro sono incontrati. Quindi, se io ho qualcosa di fare pace con una persona, io devo fare per obbedienza. Se io devo fare pace con un fratello, perché ho già sentito di storie di fratelli che non si parlano da anni, di figlio che non parla da anni con il suo papà, che non parla da anni con la sua mamma. Io credo che noi come cristiani dobbiamo fare la differenza. Non importa se la ragione è tua o meno, fai la tua parte e segui la tua vita. Almeno tu sei libero di quello. Perché per finire, io voglio chiedere a Carla e ai Sounds per cantare quella seconda musica che parla della famiglia. Seconda. Perché, come stavo dicendo prima, noi dobbiamo riscattare la essenza della famiglia. Noi dobbiamo ripensare la famiglia di una forma diversa di quello che il mondo prova di insegnarci o di cambiare quello che tu pensi. Come ho detto prima, la famiglia non è perfetta. Generalmente c'è una discussione tra generazioni, tra i figli e i papà. Pensiamo di forma diversa. C'è insegnamenti che a volte i figli pensano un po' diverso che i papà e mamma. Ma noi come genitori dobbiamo dare attenzione ai nostri figli, a amarli, a proteggerli, a guidarli fino che escono di casa. Anzi, dopo, tante volte, saremo lì. Perché noi sempre saremo, o dobbiamo essere, un punto di riferimento ai nostri figli. Perché nella nostra famiglia deve avere amore, deve avere una complicità, deve avere questo legame. E a volte tu non hai una famiglia naturale, ma tu puoi avere una famiglia spirituale. La parola dice che Dio prende quello solitario e mette dentro una famiglia. È per questo che noi sempre parliamo di questa unità della Chiesa. I nostri occhi devono essere sensibili a oltre di quello che ti circonda. Quindi io voglio invitare i Sounds per venire. E mentre cantiamo questa musica, pensa nella tua famiglia. Non lo so se la tua famiglia è qua, se è in un altro paese, o se una parte è qua, un'altra parte è fuori. E se c'è qualcosa di parlare con qualcuno che non va bene, prendi tu questa decisione. A volte fare una telefonata, a volte la persona non capirà niente di quello che sta succedendo, ma noi dobbiamo dare questo passo. Noi dobbiamo andare oltre di quello che i nostri occhi o i nostri cuori vogliono. Noi vogliamo essere cristiani. E la parola ci insegna
che la famiglia è importante. La famiglia è un progetto di Dio per ognuno di noi. Ribadisco, non la perfezione, ma la unità della famiglia, la protezione della famiglia. Alleluia. Quindi vi invito a alzarvi e mentre loro cantano questa musica, pensa nella tua famiglia, parla con lo Spirito Santo. Alleluia. Voglio dichiarare il nome Gesù sopra ogni paura e ansietà, sui prigionieri della depressione dichiaro Gesù. Voglio dichiarare il nome Gesù sopra ogni paura e ansietà, sui prigionieri della depressione dichiaro Gesù. Sui monti per le strade il tuo nome griderò, su tenebre e nemici il tuo nome hai vinto già. Sulla mia famiglia dichiaro il santo nome di Gesù. Sui monti per le strade il suo nome griderò, su tenebre e nemici il tuo nome hai vinto già. Sulla mia famiglia dichiaro il santo nome di Gesù. Suo nome salva e mi guarisce, è vita in me, rompe catene, splende nel buio, brucia il mio cuore. Suo nome salva e mi guarisce, è vita in me, rompe catene, splende nel buio, brucia il mio cuore. Chiesa, dichiara il nome di Gesù sulla tua famiglia, perché Lui è l'unico che può rompere le catene, Lui è l'unico che può aggiungere quello che ancora non conosce Gesù. Dichiara questo nome, che è l'unico che guarisce. Dichiara questo nome Gesù sulla tua famiglia e dichiara che i ginocchi si piegheranno davanti a questo nome, che c'è potenza, perché la famiglia è questo piano di Dio. La famiglia è il piano di Dio per te. Quindi dichiara ancora una volta questo nome che c'è potenza, questo nome che c'è guarigione, questo nome che rompe ogni catena, che ti libera o che libera di ogni prigione. Dichiara, Chiesa. Dichiara il santo nome di Gesù. Sui monti per le strade il tuo nome griderò, su tenebre e nemici il tuo nome hai vinto già. Sulla mia famiglia dichiaro il santo nome di Gesù. Sulla mia famiglia
sulla mia famiglia, dichiara il santo nome di Gesù. Suo nome salva e mi guarisce, è vita in me. Rompe catene, splende nel buio, brucia il mio cuore. Suo nome salva e mi guarisce, è vita in me. Rompe catene, splende nel buio, brucia il mio cuore. Amen. Amen, Signore, grazie papà. Grazie per questa mattina, grazie Signore per questa parola. E Signore, noi vogliamo come Chiesa dichiarare questo nome potente sulla nostra famiglia, Signore. Vogliamo dichiarare il nome di Gesù, Signore, sulla nostra famiglia, papà. Quello che ancora non ti conoscono, Signore. Tu è l'unico che puoi rompere ogni catena, papà. Tu è l'unico, Signore, che puoi togliere, Signore, ogni persona delle prigioni, papà. Dio, la nostra fede, Signore, è in te. Per questo noi ti chiediamo, Signore, la tua benedizione, Signore, su ogni famiglia qua rappresentata, Signore. Dio, nel nome potente di Gesù, Signore. Versa, Signore, il suo amore. Versa, Signore, il suo perdono, la sua guarigione, Signore. Papà, di una forma profetica, Signore, a quelli che ancora non hanno famiglia, Signore. Noi già profetizziamo, Signore, il tuo nome, papà. Il tuo nome su questa famiglia per fede, Signore. Che sarà una famiglia che conoscerà il tuo nome, Signore. Che servirà il tuo nome, papà. Che benedirà il tuo nome, Signore. Grazie, papà. Grazie, Signore. Noi siamo felici perché abbiamo questo Dio. Noi siamo felici, Signore, perché tu è per noi, papà. Grazie. Grazie, Signore. In nome di Gesù. Alleluia. Amen. Alleluia. Facciamo un applauso. Dio vi benedica, vi auguro una bella domenica. Per quello che hanno fatto la veglia, un buon riposo e una bella settimana a tutti. Amen.